Nella vita ciò che è importante è di arrivare a canalizzare tutte le nostre energie verso un obiettivo unico. Quando vediamo un po' la vita dell'uomo moderno oggi, si vede che la maggior parte delle energie sono dispersive e nella dispersione non si può avere una soddisfazione e siamo sempre soddisfatti quando arriviamo a raggiungere un obiettivo. Sappiamo bene che la vita è doppio, sia una vita orizzontale che concerne soltanto la sfera della sopravvivenza, oppure la vita verticale che prende conto della sopravvivenza ma che va più in là, che concerne, diciamo, una vita con un obiettivo, diciamo, più alto, che va oltre questa sfera della sopravvivenza. La vita è movimento ma anche fissità, significa che nella vita noi siamo sempre in movimento, ma si deve anche sviluppare la coscienza che si deve avere anche un punto di fissità affinché che tutto si genera, che tutto converge verso questo punto essenziale. Oggi il sistema che governa il mondo, questa intelligenza artificiale, diciamo, prova sempre di mettere l'uomo fuori lui stesso. Significa che tutte le nostre energie, tutti i nostri 5 sensi vanno verso l'esterno e verso l'esterno non si può trovare realmente la nostra identità e le risposte alle domande esistenziali che sono profonde, nelle profondità del nostro essere. Il fatto di essere un umano, dunque il fatto di essere verticale, significa che abbiamo il dovere, per parlare, diciamo, francamente, di avere una vita verticale, con un obiettivo verticale. Guardando gli animali, vediamo bene che loro hanno la loro colonna vertebrale all'orizzontale, perché loro hanno degli obiettivi orizzontali. Questa sfera animale della sopravvivenza deve essere sempre preso in conto, ma essere messo al suo posto. Noi che siamo umani abbiamo una verticalità. La verticalità significa una dignità umana, una nobiltà umana, una grandezza umana. Avere un obiettivo è essenziale, anche nella vita quotidiana semplice, diciamo. Un obiettivo permette di canalizzare tutto, di centralizzare tutto e alla fine di avere un pochino una coesione nella nostra vita. Ancora più nella sfera spirituale, iniziatica, si deve avere un obiettivo molto chiaro. Se vogliamo raggiungere certi piani più sottili, se vogliamo lavorare su noi stessi, si deve sapere realmente perché. Si deve realmente sapere perché vogliamo intraprendere un percorso, perché vogliamo, eccetera, eccetera. Ma anche per la vita quotidiana, perché vogliamo avere una famiglia, perché vogliamo avere degli amici, perché vogliamo comprare certi prodotti, perché vogliamo avere certi mestieri, eccetera. Se decidiamo di andare nella foresta, se decidiamo di camminare, perché vogliamo camminare. La grande sfida oggi più che prima è di essere se stesso, significa che se scegliamo di fare qualsiasi cosa nella vita, che questa scelta viene realmente da noi e non perché tutti gli altri lo fanno. Se lo facciamo qualcosa soltanto perché altri lo fanno, significa che non siamo ancora realmente noi stessi, significa che non siamo ancora individualizzati. Essere individualizzato è realmente oggi una sfida importante. Dico sfida perché non è per forza semplice, perché le basi su quali noi riceviamo l'educazione non permettono questa individualizzazione che non è a confondere con l'egoismo, con l'individualizzazione. Essere individualizzato significa che abbiamo trovato in se stesso un ideale, un obiettivo che ci seguirà tutta la vita e senza esagerare, che ci seguirà anche nella prossima e le prossime incarnazioni. I più grandi saggi l'hanno chiamato un alto ideale. Significa che oltre la vita quotidiana che dobbiamo sistemare con tutto il rispetto per ogni aspetto, questa vita quotidiana può essere
centralizzata, canalizzata, affinché di nutrire realmente un obiettivo alto che può consacrare questa vita quotidiana a delle grandi benedizioni, a delle intelligenze molto grandi, a qualcosa che realmente è superiore, ciò che manca realmente oggi. Quando iniziamo la giornata, oggi la iniziamo e poi la finiamo, la terminiamo. Ma appena la iniziamo, se la consacriamo a un alto ideale, significa che se ogni giorno nutriamo un obiettivo molto alto, che va ben oltre tutti gli obiettivi che propone questo mondo, allora la giornata è vissuta diversamente perché tutto è canalizzato. Possiamo essere innamorati di un uomo, di una donna, ma si può anche essere innamorato di un obiettivo che ci prende tutta la mente, tutto il cuore, tutti i nostri desideri, tutte le nostre energie e che alla fine tutta la vita quotidiana si mette al servizio di questo obiettivo. In realtà parlare così è un po' come parlare come un cavaliere. Un cavaliere, lui ha un obiettivo, si è consacrato a un obiettivo. Consacrarsi a un obiettivo alto, nobile, ma realmente al servizio di qualcosa che è superiore all'umano, onora la verticalità che siamo. Noi siamo verticali e mai lo dobbiamo dimenticare. Consacrare la nostra giornata ogni giorno, consacrare tutto il nostro corpo, i nostri organi, le nostre cellule, tutti i nostri membri, tutte le nostre ricchezze, tutti i nostri beni, tutto ciò che abbiamo per un alto ideale, questa favorisce realmente la fioritura del nostro essere. Significa che questa dà una soddisfazione reale, perché quando viene dei problemi, quando viene realmente dei problemi a risolvere, quando la vita sembra realmente peggiorata, completamente a terra, e questo può accadere a tutti, ciò che rimane in piedi è l'alto ideale, perché non fa parte della sfera della sopravvivenza, ma fa parte della sfera della vita. Significa che l'abbiamo proiettato a un piano che alla fine non è toccato di qualsiasi problema che potremo incontrarsi. Se guardiamo anche lì a dei grandissimi artisti, dei grandissimi sportivi, per esempio, anche se il loro obiettivo è ancora orizzontale, la maggior parte sono sempre in piedi perché hanno qualcosa che li prende totalmente. Significa che tutta la loro energia è consacrata per riuscire qualcosa. E questa manca oggi, manca. E si deve perdere il tempo per scoprire dentro di sé perché siamo venuti sulla Terra, che cosa ci soddisferà realmente. C'è il tempo per scoprire, ma quando l'abbiamo scoperto, allora si deve mettere al servizio, perché non esiste più grande felicità che di riuscire per ciò che siamo venuti sulla terra, ciò che realmente portiamo nel nostro cuore. Non è per forza una grandissima missione. Un maestro è un maestro, qualcuno che fa il pane, questa equilibrerà tutto e può diventare anche un maestro facendo un pane, ma qualsiasi posto che troviamo giusto, vero, autentico per noi, deve andare verso l'alto e non per forza nutrire, diciamo, la sfera orizzontale. Questa è fondamentale perché noi umani abbiamo bisogno di vivere nelle grandi idee. Abbiamo bisogno di avere sopra di noi un cielo e questo cielo a noi di nutrirlo. I grandi maestri l'hanno nutrito per loro, l'hanno provato di nutrire per l'umanità intera, ma poi c'è una parte e noi che dobbiamo fare. Allora, se mi fate la domanda, ma allora, quello tipo di alto ideale che potremo nutrire? Già, un alto ideale è di voler essere come un maestro, già di seguire un maestro, senza fretta per forza, ma di avere questo desiderio di essere un Buddha, per esempio,
un Gesù, un Lao Tzu, un Pitagora, un Orfeo, per esempio. Già questi ideali sono molto alti e molto belli perché realmente sono degli umani come noi, ma che hanno nutrito un alto ideale. Loro hanno guardato le stelle, hanno guardato il sole, si sono proiettati al di là del velo delle apparenze per scoprire diverse realtà e hanno realmente avuto dentro di loro questa spinta fortissima per raggiungere uno scopo misterioso che portiamo dentro di noi, significa la perfezione dell'essere umano, perché ultimamente noi siamo in divenire, degli umani in divenire, ma già un altro ideale sarebbe di camminare sulla terra, di vivere sulla terra come i maestri hanno vissuto, e questa è accessibile, se no non sono dei maestri, se no sono degli dei e che non possiamo seguire. Dunque loro, essendo umani, vivere come un maestro è possibile. Nessun di loro ha messo da parte la vita quotidiana. Questa realmente è una menzogna, è un insegnamento falso. Hanno avuto una vita quotidiana, ma questa vita quotidiana l'hanno consacrata e ogni aspetto era per nutrire questo un alto ideale. Per esempio, un maestro contemporaneo che si chiama Omraam Mikhaël Aïvanhov, lui ha dato come alto ideale di essere come il sole, significa di avere la luce nella nostra intelligenza, il calore nel nostro cuore e la vita nella nostra volontà, tutto al servizio del bene comune. Gesù, per esempio, lui ha detto che possiamo essere di cercare la perfezione, di cercare l'armonia, ciò che lui ha chiamato il regno di Dio, significa l'ordine celeste, significa nella nostra vita quotidiana di copiare, di fare come il corpo fisico che lui rappresenta, l'ordine celeste. Il maestro Esseno che è vivente oggi, che fa seguito al maestro Omraam Mikhaël Aïvanhov, che a titolo personale io amo molto, di questo maestro che si chiama Olivier Manitara, lui ha dato diversi anche alto ideale, per esempio, di raggiungere il giardino di luce che abbiamo dentro di noi. Il Buddha lui ha detto di raggiungere l'oceano di pace che abbiamo dentro di noi, di camminare sulla terra come i maestri hanno camminato sulla terra. Questo è un altro ideale che questo maestro, dunque Olivier Manitara, ha dato anche. Questo è favoloso. Il Buddha e altri maestri, loro realmente hanno seguito più che il loro cuore questa chiamata, che possiamo dire una chiamata delle origini, che quando veniamo sulla terra tutti noi l'abbiamo e tutti noi la sentiamo almeno una volta. Sicuramente la sentiamo. Poi il contesto, dipende il contesto dove siamo, se arriviamo a essere noi stessi, a entrare dentro di noi e a ascoltare questa chiamata misteriosa, ma questa chiamata c'è. Ciò che è sicuro è che quando andiamo al cinema per vedere dei film, delle eroe, vediamo che in realtà non è per caso e che scegliamo dei film che ci parlano. E la maggior parte dei film sono più o meno interessanti che altri, ma la maggior parte dei film mettono sempre in evidenza qualcuno che ha un ideale, se no un film non vale la pena. Se non c'è un eroe che vince tanti problemi, tanti pericoli, tante sfide, perché nel cuore c'è una spinta che, anche se non lo capisce realmente, ma ha deciso di capire questa spinta misteriosa e va avanti, anche avendo dei feriti, va avanti e alla fine vince. Questa parla a noi, perché alla fine nella vita quotidiana noi vorremmo essere così. Quando abbiamo dei feriti non sappiamo che cosa fare, quando dei problemi arrivano non abbiamo sempre le attitudini giuste, eccetera. Allora tutti noi vorremmo più o meno essere un po' come dei cavalieri, come
una fatta paredone che ha tutte le ricette per rispondere ai problemi, eccetera. Noi sogniamo un po' a essere diverso, noi sogniamo a essere un umano più forte, che arriva a essere lui stesso o lei stessa per camminare con onore, con dignità sulla terra. Allora c'è questo principio vivente e divino di sviluppare dentro di sé un alto ideale e già consacrare la nostra giornata al divino, significa al mistero della vita, al di là di tutte le religioni, al mistero della vita, questa già è molto bene. Significa che ci svegliamo e consacriamo tutto ciò che facciamo al grande mistero della vita. E anche se non lo capiamo, se non arriviamo a avvicinarsi, se non arriviamo neanche a praticare tutto ciò che vorremmo praticare come tecniche, eccetera, consacrarsi è anche una grande protezione, perché consacrarsi significa dire che noi apparteniamo a. Quando non ci concentriamo, non ci consacriamo, possiamo appartenere a tutto e a niente. Se il sistema che doveva il mondo entra dentro di noi facilmente con la pubblicità, con le news, con i media, eccetera, è perché tutto è aperto. Consacrarsi significa che ci apriamo a una cosa o due e ci chiudiamo a tutto il resto. Significa che permettiamo a qualcosa di bene di entrare e non permettiamo a altre cose che non sono in affinità di entrare. Questa già significa prendere la propria vita in mano, ma è impossibile di prendere la propria vita in mano se non abbiamo un ideale, se non abbiamo qualcosa che ci forza a farlo, perché uno sportivo si alza presto perché sa che se non lo fa non andrà sul podium. Un artista si alza presto perché sa che se non lo fa non arriva a terminare la sua opera, non arriverà a concentrarsi bene, eccetera. Significa che quando ci concentriamo, quando ci consacriamo, usciamo dalla massa. Significa non di sentirsi superiore, ma usciamo dalle abitudini incoscienti per entrare sulla via della disciplina cosciente, perché per raggiungere un obiettivo alto si deve disciplinarsi, si deve consacrarsi a questo obiettivo e questo obiettivo da un punto di vista diventa il maestro, perché è lui che guida e che tutto ciò che viene, se non è in armonia con il nostro obiettivo di cui siamo innamorati, perché si deve essere innamorato, forse più, allora se non entra in affinità, lo buttiamo via e così ci proteggiamo di tutte le influenze che possiamo venire da destra, da sinistra, di tutte le parti del mondo. Questo significa realmente di essere verticali. Allora se siamo numerosi a prendere così la nostra vita in mano, di consacrarsi a ciò che è più alto, all'origine della vita, così siamo completamente nell'universalità, allora tutto è consacrato, tutte le nostre energie vanno verso un unico senso. Questo significa di sviluppare un concetto vivente che è molto bello, che fa parte anche dell'arte del movimento esseno, ma anche delle pratiche e della scienza del taoismo, del buddismo Shaolin, per esempio, il movimento e la fissità, di mettere le due insieme, di muoversi, di vivere realmente la nostra vita al massimo, ma di essere concentrati su qualcosa che non cambia, di mettere insieme il movimento della nostra vita quotidiana con la fissità di un alto ideale che non deve cambiare. Noi umani abbiamo questa abitudine un po' non troppo sana di cambiare di obiettivi e alla fine le nostre energie non sanno dove andare. Invece se arriviamo a trovare l'obiettivo giusto, la parola giusta, l'immagine giusta, ma al di là di tutti i concetti
perché possiamo anche dire io voglio meditare, ma alla fine è un rilassamento e dunque vita orizzontale. Realmente di dedicarsi al divino, al di là di tutti i concetti anche religiosi, eccetera, al divino, al di là di tutto, dunque l'origine della vita. Questo significa di essere, è vero, religioso, ma c'è religione e religione. La vita è una religione, perché facciamo tutti i giorni dei riti, senza saperlo. Lavarsi è un rito, che può anche diventare un esercizio spirituale incredibile. Mangiamo 2, 3 o 4 volte al giorno, sono dei riti. Mettere vestiti e ritirare i vestiti lo facciamo ogni giorno, è un rito e questi riti sono la base di una vita ordinata. Significa che al minimo canalizza certe energie. Se non abbiamo nessun rito nella vita, dunque nessun ritmo, la vita è dispersiva e siamo aperti a tutte le suggestioni, immagini, influenze che possono provenire dal mondo attorno a noi. Allora ciò che io raccomando con tutta la forza del cuore è di pensare, già meditare, pensare su questo fatto, sull'alto ideale, un ideale verticale, nobile, che ci mette realmente dritto come un albero, un alto ideale che va oltre tutti i problemi della vita e che possiamo chiamare quando c'è un problema della vita. Un alto ideale che va anche oltre la morte, che non si ferma alla morte, ma che va oltre, perché a partire dal momento che un obiettivo si ferma alla morte è orizzontale. Se realmente è verticale, allora ci segue. È il motivo che coloro che hanno, quando sono giovani, coloro che presto si risvegliano, è perché l'alto ideale che hanno nutrito nelle incarnazioni precedenti li hanno seguito e si trova sempre come un potenziale all'interno, a un momento si risveglia e segue, perché se nutriamo questo alto ideale sempre, a un momento è lui che ci nutre, è lui che prende cura di noi. E questo è molto importante. Allora, prendere un alto ideale che aveva un maestro autentico, significa che aveva l'alleanza con il mondo divino, è ancora meglio, perché riceviamo anche tutte le eredità, tutta la forza che lui ha messo, lei ha messo nell'ideale che portava nel suo cuore. Dunque, leggere la vita dei più grandi maestri, ma quando io dico maestri con una grande M, allora possiamo avere dei risultati molto forti, molto forti. Allora, questo è veramente il cuore di questo messaggio, avere un alto ideale dall'inizio della giornata fino alla fine della giornata, fino alla fine della vita e oltre la morte. Questa solleva tutta la nostra vita quotidiana.